Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Padre Santo, Dio onnipotente e misericordioso, nel nome di Gesù Cristo, per l'intercessione di Maria Vergine, ti preghiamo. Manda su di noi il tuo Santo Spirito. Spirito del Signore, fondici, plasmaci, riempici di te, usaci, esaudiscici e guariscici. Vieni Santo Spirito, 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 Vieni Santo Spirito. Signore Gesù, eccomi qui davanti a te, vengo a darti lode, onore e benedizione per l'amore che tu hai verso di me, umilmente mi prostro ai piedi della tua croce per implorare il tuo perdono per i miei molti gravi peccati e la guarigione dai traumi della mia vita passata. Purificami col tuo sangue prezioso e abbi compassione di me affinché inizi un processo di guarigione e liberazione. Gesù, confido in te. Signore Gesù, ti lodo perché hai voluto assumere la nostra condizione umana per farti vicino a noi. Gesù, spero in te. Signore Gesù, ti adoro per la tua obbedienza al Padre perché sei morto in croce per la nostra salvezza distruggendo il regno delle tenebre. Gesù, credo in te. O Gesù, buon pastore e medico delle anime nostre che passando dalla Galilea sanavi gli ammalati, liberavi gli indemoniati e risuscitavi i morti. Ora guarda con amore alla mia afflizione e abbi misericordia di me. Gesù, figlio di Davide, abbi pietà di me. Ora ti supplico, Signore Gesù, stendi la tua mano potente e guarda alla mia fragilità umana perché nel tuo amore possa essere sanato da ogni male. Gesù, figlio di Davide, abbi pietà di me. O mio Redentore, donami per mezzo delle tue sante piaghe la conversione del cuore e la salute dello spirito, del corpo e della mente. Gesù, figlio di Davide, abbi pietà di me. Per la tua sante e sanguinosa piaga della mano destra, libera il mio cuore. Caro Gesù, ora che conosci la mia sofferenza, ti chiedo per il tuo amore, abbi pietà di me. Liberami, salvami, guariscimi e donami una vita nuova. Gesù, per le tue sante piaghe, abbi pietà di me. Per la tua sante e sanguinosa piaga della mano sinistra. Liberami da ogni male del passato. Specialmente purifica il mio albero genealogico, materno e paterno. Perdona i peccati dei miei antenati defunti e spezza ogni catena del male che tenesse me e la mia famiglia, legati a maledizioni e malattie ereditarie. Brucia questi mali affinché possa essere liberato davvero. Gesù, per le tue sante piaghe, liberami. Per la tua sante e sanguinosa piaga del piede destro, liberami da ogni maleficio occulto, specialmente dallo spirito di superbia, egoismo, vendetta, arroganza, amarezza, brutalità, confusione, crudeltà, tradimento, invidia, paura, odio, insicurezza, gelosia, orgoglio, risentimento, terrore, impurità, tristezza, ansia, depressione, disturbo spirituale e mentale, morali e qualunque ferita o altro male presente nel mio cuore. Gesù, per le tue sante piaghe guariscimi. Per la tua santa sanguinosa piaga del piede sinistro, liberami dal diavolo, causa e origine di ogni male e peccato. Per il tuo prezioso sangue, sigillo me, la mia vita e quanto mi appartiene, al tuo nome santo potente che è Gesù. Gesù, per le tue sante piaghe, salvami. Per il tuo santo e sanguinante capo trafitto da pungentissime spine, guariscimi dalle malattie fisiche, rinvigoriscimi ogni cellula malata del mio corpo e donami la completa guarigione da tutti i mali incurabili, sempre secondo la tua santa volontà. Signore Gesù, con il sangue versato dal tuo capo santo e benedetto, guariscimi e irradia su di me una potente luce d'amore che scaturisce dal tuo cuore santo e misericordioso e sana tutte le mie infermità. Gesù, per le tue sante piaghe, perdonami. Per la tua santa sanguinosa piaga del costato, metto davanti a te le mie sofferenze, specialmente quella dei miei familiari, amici e quelli che si affidano alle mie preghiere. Ti supplico, Signore, guarda con occhi di benevolenza a noi tuoi figli e manda il tuo spirito d'amore affinché rinnovi la faccia della terra. Gesù, per le tue sante piaghe, consolami. Per tutti i dolori che passasti nell'orto dei Gezzemani, nella flagellazione alla colonna, per la piaga alla spalla destra, per le tue santi lividure, per la crocifissione, morte e risurrezione, accogli dal tuo cuore misericordioso le intenzioni che in questo momento ti offro. Gesù, per le tue sante piaghe, ascoltami. O buon Gesù, tu sai e conosci ogni nostra sofferenza. Ascoltami, per le preghiere e le lacrime della tua e nostra tenera Madre Celeste Maria, perché tu nulla rifiuti a colei che ti amò tanto. Per l'intercessione dell'arcangelo San Michele, di San Giuseppe, di San Giuda Taddeo, di San Benedetto, di San Charbel, di San Pio da Pietralcina, di San Espedito, di San Giovanni Paolo II, di Santa Gemma Galgani e di tutti gli angeli, arcangeli, di tutti i santi e le anime del Purgatorio, donami la tua divina misericordia. Amen. Grazie Gesù, lode e gloria a te. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Visita, o Signore, te ne preghiamo, la nostra casa, e tieni lontano da essa ogni insidia del nemico. Vi abitino i tuoi santi angeli, e ci custodiscano in pace, e la tua benedizione sia sempre su di noi. Per Cristo, nostro Signore. Amen. Avanzi la croce di Cristo, fuggite potenze nemiche, vince il leone della tribù di Giuda, il discendente di Davide. Alleluia, alleluia. Discenda dalle piaghe gloriose di Gesù, il suo sangue benedetto e prezioso, e fluisca nel mio organismo malato, guarendo ogni malattia spirituale, mentale e corporale. Scenda su di me, sulla mia famiglia, su tutti gli amici, su coloro che si affidano alle mie preghiere, e sul mondo intero, la tua divina misericordia. Mio Dio, ti amo, abbi pietà di noi e del mondo intero. O sangue e acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di amore e misericordia per noi, confido in te. Signor mio e Dio mio, la tua misericordia ci salvi, il tuo amore misericordioso ci liberi da ogni male. Gesù, amore misericordioso, esaudiscici e liberaci da ogni male. Per intercessione della Vergine Maria Immacolata, che scioglie tutti i nodi e di tutti i santi, ci benedica e ci protegga a Dio Onnipotente, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Ame.